Come fai a rifiutare il mio uccello? Come fai a rifiutare il mio uccello? Monella! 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 Sei una monella! Una fidanzata per Goku Majin Bu è scatenato Guarda, non è che c'è tanto da vedere Con uno stile di moto così, come vedi qua C'è uno stile di fisico del genere Può accompagnare solo Il veicolo spaziale del Supremo Che ti succede, Goku? Bugo! Bugo! Dov'è Goku? Il fuoco l'ha bruciato Il fuoco l'ha bruciato La polvere magica Prendete il tuo tempo, Dario Mocha! Dario Mocha, ti spezzo! Dario Mocha, ti stra... Sete di vendetta Vicino alla trasformazione finale Vicino alla trasformazione finale Dario Mocha, di aver guardato il mio avontamento Vieni lasels Oftentimes, Vieni laags! Dario Mocha, ti spezzi! Dario Mocha, ti spezzi! Dario Mocha, ti spezzi! Grazie a tutti